A Napoli esistono monumenti e parchi di una bellezza inestimabile che hanno una lunga storia alle spalle ma incontrandosi con la quotidianità questa storia illustre diviene spesso un racconto di degrado ed è questo il caso ancora una volta della villa comunale. Il grande parco situato nel cuore della riviera ha una storia secolare che tuttora si può ritrovare attraversando i suoi grandi viali lasciati nel decadimento. Un confine verde che separa la città dal lungomare che versa in condizioni tutt'altro che ottimali. L'acqua nelle vasche delle fontane non si vede mentre i cestini dei rifiuti non vengono svuotati per lunghi giorni. La villa comunale continua ad essere poco curata e salvaguardata e per questo i molti cittadini che la frequentano unitamente agli stessi residenti in zona sollecitano da molti anni un intervento serio per ridare all'area del parco comunale decoro e dignità. Niente, niente però, non fanno niente, non ci sarà nessuno da qua che puliscono cose, niente. Esatto, soprattutto interventi ordinari, cioè serve più manutenzione, più cura, tutti i soldi che il comune ha a disposizione, potrebbe essere più un bellissimo parco per i bambini. Sempre abbandonata è, cercano di pulire ma non è abbastanza. Non c'è manutenzione, c'è un buco a terra vicino alla scannata laggiù, più a destra, dovevano fare la gara d'appalto per chiudere un buco. Siamo anche noi che non manteniamo bene la città. I turisti, anche noi, fanno anche loro la stessa cosa. Intanto, e di poche ore fa, la notizia diffusa dal deputato di Alleanza Verdi Sinistra, Francesco Emilio Borrelli, di un clochar completamente nudo che, sempre in villa comunale, ha utilizzato senza nessun problema una fontannina per lavarsi. Questo episodio accade in un contesto di forte preoccupazione per il profondo stato di degrado della villa. Come denunciato dai cittadini è diventato un luogo sempre più sporco e invivibile, si legge nella nota del deputato Borrelli.